Iva Zanicchi, dal vivo a Bella Ma! Grazie! Grazie a tutti! Non mi chiederei perché Sulla testa bassa vado via Ripicca senza te Ti manderei all'inferno Questa sì Che starda io che ti sento Più di così E intanto porto i segni dentro me Per la tua eredità Per la mia fatalità La mia solitudine sei tu La mia robbia vera sei sempre tu Ora non mi chiederei perché Se la testa bassa vado via Verificca senza te Grazie! Grazie! Grazie, grazie, grazie Grazie ai musicisti Iva Zanicchi No perché Grazie Mi avevano detto Dice guarda che canta bene Perché io ti ho sentito che suoni la... Io non so cantare Ma tu suoni la chitarra Io suono la chitarra Ragazzi È stonato come una campana In che tonalità è la mia solitudine? Sol, poi? È stonatissimo No, inutile che adesso ti dai da fare Sei stonato come una campana Un attimo Poi sol Poi? Do minore No io la faccio Vabbè dai Eh, come fa? La mia solitudine sei tu Tu t'aggi, va lui Ok La mia solitudine sei tu La mia razia vera Sei sempre tu Sei bravo Sei bravo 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 Sai cantare Ma sai suonare Non so cantare Adesso c'è un medley Quando? Napoletano Adesso? Eh sì Ragazzi Questo mi sfrutta proprio fino alla fine Amore C'ho la Zanicchi Eh dai Che fai? Allora uno Scusa eh Uno si dice Ma perché questa viene lì e rompe con il napoletano? No ma come? Io lo capisco Perché bene come lo cantano loro Però vi devo confessare Perché voglio cantare in napoletano? Perché quando vado all'estero E ci vado tanto Ci sono stata tantissima Io quando mi dico Ma lei da dove viene? Che parte dell'Italia? Dico da Napoli Sempre Stupendo Sempre Perché è una Dal vivo A Bella Ma Iva Zanicki Ma lenta sa che ma vero isata Vagò bicià Mi sento A sua ajuda Viscà Viscà a me e mi risponde se vuoi sapere, ma non c'è sta a nessuna, hey! Vai Daniele, che fai? Sembra il campo da Dacca, mezza stadia, non mangio più, non dormo più, che pego un ria. Che bella di sta gelosia, tu vuoi soffrire, tu vuoi morire, e tuo papà? Un rimbraccio di mamma, non faceva vincere, dire tutta verità, che amante può capire. E passa e spassa sotto sto barcone, ma tu sì, coglione, tu non conosce femmine, sei ancora così giovane. Tu sì, coglione, che avevise un capo con un pao pallone, che vanno diste lacrime, ma a te, come fa ridere? Un rimbraccio di mamma, non faceva vincere, dire tutta verità, che amante può capire. Stamore me teneva incatenato, me ho detto passa e me son liberato, me pare più lucendo sole, me pare più turchino c'è, il cuore canta la felicità. Che la la, che la la, che la la, che va dicendo che a me buona sta. Se crede che a me faccio sangue amaro, se crede che pazzisco e buono e sparo. Che la la, che la la, non sape che piacere che a me fa. E ne vi ho un'altra più bella, e te la resterà. Che la la, che la la, che la la, che la la. Che la la, che la la, che la la, che la la. Che meraviglia, viva, che meraviglia Mi perdonano i napoletani, lo fanno con l'amore Ciao Grazie, grazie, grazie Filippo, ciao Dov'hai? Come dove? Dov'hai? E dove? Ma non ho finito Che hai finito? Devo scopare anche il pavimento Amore, andiamo là, dov'hai? Vieni qua Ciao ragazzi, grazie I musicisti di Vazzaricchi Ciao Daniele Allora Va bene, io sto qui Però non dico più niente Mi hanno sgridato, che parlo troppo Ma chi ti ha sgridato? Mio marito, che c'è qua dietro le quinte Sta qua dietro? E lo vedono loro Fatelo entrare Non può entrare Se Pippi vuole entrare, io sono contento No, è timido, lui non vuole entrare Allora, Pippi No, vi racconto No, non viene Fate entrare Pippi No, ti racconto una cosa di Pippi Allora, intanto, mentre Pippi ragiona se entrare o no Sì, no Chi vuoi chiamare adesso? Domenico Restuccia, il nostro dottor web Ha una cosa su di te Domenico Restuccia Buon pomeriggio Signora Zanicchi Lei è avanti Lei è oltre Allora vi spiego perché Stavo guardando un po' il suo profilo Instagram Ho detto Guardiamo, cerchiamo qualcosa collegato a Sanremo Perché lei l'anno scorso è stata grande protagonista a Sanremo Ha detto Cerchiamo una chicca, una curiosità In realtà ho trovato una cosa che lei ha fatto Che dovrebbero fare tutti i cantanti in gara anche quest'anno Che cos'è? Allora ti spiego Pierluigi Lei presenta la sua canzone a Sanremo Sì Ok Poi sui social pubblica un tutorial Su come ballare la sua canzone Un tutorial? Un tutorial Te lo ricordi che l'hai pubblicato? No Ecco Lo sapevo io Allora riguardiamo tutti insieme Riguardiamolo Ragazzi La vostra musica è bellissima Si può ballare Uno a ovest e uno a nord Uno a sud Benissimo Ma provate a ballare un lento Prendetevi e stringetevi È bellissimo Vi consiglio Voglio amarti Guarda così Eh Guarda Voglio amarti Nei pensieri Guarda Guarda come romantico Appoggia anche la È molto Credibile Com'è? È incredibilissimo Magari con la tua ragazza Sono il tuo ragazzo Insomma Però vai Vieni un po' tu Lui proprio non sa ballare Guarda Voglio amarti Dei pensieri Che le mani Voglio amarti Con l'anima E di più Questo è un marfione Mi sono ingelosito È un marfione Dai vieni qua A fare due passi Come fai? Vai Te canti Io ballo con te Ma la tetta No Non nel senso Che ti arriva Ma arriva dove Mi deve arrivare Ma se io mi tolgo le scarpe Divento alto come te Vai bene Vai Voglio amarti Nei pensieri Nelle mani Che bello Voglio amarti Che carino Viva Zalicchi E mani Va bene